Amici telespettatori, buongiorno a tutti e benvenuti, ben trovati in questa nuova rubrica, la rubrica del Cerco Amici. Oggi vi voglio presentare un ragazzo di Paceco, si chiama Salvatore. Salvatore ha... quanti anni hai Salvatore? 48 anni. 48 anni ed è in cerca di nuove amicizie, giusto Salvatore? Sì. Allora, chiariamo, amica o amici, cerchi Salvatore amica, giusto? Un'amica, amicizia sì. femmine? Sì, femmina, sì. Va bene, e allora Salvatore, quanto tempo è che tu, diciamo, sei... Io ho 12 anni che sto solo, sono separato da 12 anni e che sto solo a casa mia, di mia proprietà. E comunque sto cercando qualche ragazza per stare insieme, per avere un po' di compagnia. Esatto. Piano piano, una persona su cui magari appoggiarti, ecco, parlare, bravo, sfogarti, bravissimo. magari di questi problemi che ci sono attualmente, sì, questa sì, pandemia che ci ha veramente distrutto. Che non si può nemmeno fare niente, Esatto. stare sempre distanti, non se ne può più. Esatto. C'è bisogno di qualche cosa. Sì, io ho bisogno di una ragazza da 35 anni in su. Esatto, Piccola niente, Esatto. Chiariamo subito. Ragazzina niente. Certo. Allora, Salvatore, ripeto, ha 48 anni, giusto Sì, Salvatore? 48 anni. 48 anni. E sta cercando nuove amicizie che partono dai 30 va bene? Salvatore? Anche, sì, dai 30 30 in su. fino ad arrivare a 50, 55. 50, 55. Ovviamente queste amicizie le vai cercando qua a Paceco stesso o da qualsiasi parte. Anche perché io oramai, non c'ho problemi. oramai con i tempi Per che siamo spostarmi. sul web uno si può sentire da qualsiasi parte, anche in America, esatto, non è che ci sono limiti. Certo. Va bene, Salvatore, parlaci un po' di te, come passi il tempo nella giornata? Mi cucino, mi alzo la mattina, poi preparo la colazione, normalmente perché sto da solo, mi faccio la colazione, poi mi faccio un po' di pulizia e poi esco, vado a fare una passeggiata. No, normale, come una giornata normale. Per adesso purtroppo non lavoro e mi dedico a questo. Dico, prendi il reddito di... Sì, prendo il reddito di cittadinanza in questo momento, sì. Quindi puoi tirare avanti. Accomodo così, sì. Vabbè, ti puoi spostare? Cioè sei motorizzato, hai la macchina? Sì, ho uno scooterone. Uno scooter, no? Quindi problemi di spostarmi di spostarti non ne hai. Non ne ho, sì. Quindi questa ragazza, pure se la trovassimo nelle zone di Trapani, non c'è problema, non c'è problema. Anche Marsala, anzi meglio. Se Trapani, Marsala meglio. Certo. Va bene, Salvatore. Ascoltami, parlami dei tuoi gusti. Che gusti di cucina? Parliamo di cucina perché oramai, diciamo, tutti si dedicano a questa Masterchef, cosa, eccetera, eccetera. Sì. Quindi, io come cucina mi piace di più la carne. Pasta, un pochettino. Ovviamente ti cucini tu perché essendo solo. Sì, mi cucino io. Quindi sarai bravo anche a cucinare. Sì, abbastanza. 12 anni che cucino. Certo. A casa so fare tutto io faccio a casa, non chiamo nessuno. Mi metto la lavatrice, mi lavo, tutto io faccio. Quindi tu hai detto 12 anni che sei completamente solo? Solo, sì. Certo, è brutto, la solitudine è brutta, è una cosa giustamente che... Sì, sarebbe bello una compagnia tranquilla. Sì. Comunque, speriamo che tutto si possa... Va bene, amiche risolvere. telespettatrici, avete conosciuto Salvatore, 48 anni di Paceco, che è in cerca di amicizie. Per tutte quelle donne che lo volessero conoscere e contattare personalmente, come possono fare, Salvatore? Puoi decidere o contattarti a te telefonicamente o se no con qualche profilo Facebook. Posso dare il numero telefonico. Perfetto, allora dimmi il tuo numero telefonico. Allora, 388 564 6479. Ti possono contattare tramite WhatsApp, ti va bene? Sì, anche WhatsApp, solo messaggi. Anche via Facebook, sì, c'è problema. Quindi tramite WhatsApp ti possono contattare? Sì, tramite WhatsApp. Perfetto, cui amiche telespettatrici, se volete conoscere Salvatore, ripeto, 48 anni di Paceco, lo potete contattare tramite il suo numero WhatsApp. Scrivete solamente un messaggio, perché attenzione, se chiamate Salvatore molto probabilmente non risponderà, quindi scrivete prima il messaggio, così Salvatore vede chi siete, vi riconosce ed eventualmente messaggiate e vi conoscete, insomma, se l'amicizia poi continua, ovviamente se nasce qualcosa è meglio, giusto? Certo, così Va bene. funziona. Va
Va bene Salvatore, un'altra cosa, poco fa mi hai parlato tu di cucina. Sì, io essendo che sei carnivoro e ti piace la carne. La faccio di solito arrostita La perché carne ho arrostita. avuto un'operazione di ulcera perforante e fritto, frittura Cose non ne posso mangiare. non ne puoi mangiare. Perciò a livello di cose verdure, arrostita, a forno. Certo. Sì. Va bene. Fritto no. Comunque, che sei carnivoro l'abbiamo detto. Sicuro. Vabbè, amiche telespettatrici, ripeto, se siete interessati a conoscere Salvatore, 48 anni di Paceco, chiamate al suo numero telefonico che state vedendo sotto impressione. Attenzione, ripeto, solo messaggi WhatsApp. Giusto? Yes. Vabbè, per la rubrica del Cerco Amici, Alberto vi saluta e vi saluto naturalmente. Ciao, ciao Salvatore. a tutti. Ciao a tutti. Ciao ciao. Ciao a tutti. Oh yeah.